Il grande libro del solletico Un gran lupo tutto zanne ha puntato pecorella se la sogna già nel piatto Per fortuna dal buchino gli solletichi il pancino Mica matta pecorella, zampe in spalla scappa via Un leone quattro quattro ha gazzella sottotiro Già si lecca i suoi bei baffi Per fortuna dal buchino gli solletichi il pancino E gazzella saltellando lascia quello a bocca asciutta Un serpente affamato tiene d'occhio Raganella Apre grande la sua bocca Per fortuna dal buchino gli solletichi il pancino E in tre balzi Raganella dallo stagno è già sparita Un bel gufo con gli occhioni va a cacciare nella notte Ha scoperto Topolino Per fortuna dal buchino gli solletichi il pancino Manco a dirlo Topolino fila dritto al nascondiglio Un orsone pancia tonda vuol papparsi il bel pinguino E spacciato il poveretto Per fortuna dal buchino gli solletichi il pancino Il pinguino sculettando sopra il ghiaccio se ne va Finito Un orsone pancino